No! No video privato mio. Allora oggi fai? Come andiamo? 16. Cosa si prova? Già vecchio perché mi fa un malaschino. Ho capito. Che cosa ti hanno fatti i due genitori stamattina? Niente. Come niente? Questa collana qua, d'oro, flaccato. Vabbè, sta pure un punzillo però. Un punzillo, lascio questo. Poi la pianola me l'ha regalato papà. Vedi i soldi. I soldi mica perché ti hanno regalato i soldi, era per i compagnieri. Questo è il biglietto che ti hanno fatto. Lo vogliamo leggere un attimo. Ti voglio inquadrare un secondo. Aspetta un attimo così. Vediamoci il tempo che leggono e tu arrivi. Gira un attimo. La mia prima... Se te ne andrai lontano. Dove te ne andrai? Affanculo. Vediamo che stanno... Qua stanno facendo questa roba qua. Ma Massimo è un posto che tu hai fatto il tuo stesso bagno. Eh! Sotto! Andate a vicinare ora. Sì. Come hai fatto? C'è in giro. Come hai fatto? Con un filtro? Ho fatto un poco più... Ma puoi il tuo filtro? Mi ricordavo che lei era brava. Scusa, ti togli un poco? Sì, questo è pure Massimo. No, non ho fatto te perché la mamma ci ha fatto la sosta per piglia. Che ci ha fatto? La sosta per piglia. Che c'è? Ecco, quando torniamo... Ci ha fatto sempre la sosta per piglia. E' un bagno. E' un bagno. E' un bagno. E' un bagno. Va bene. Ok. E' un bagno di acqua. E' un bagno per pagare, per i piglia, per il loro giudice. Questo appoggiamo qua. Eh, lei, lei, te porti bene il bagno. E' un bagno. E' un bagno. Lei fai vedere i regalo, dai? Vai, vediamo il regalo. Apri il regalo, Jonathan. Vedi, Mari chi ha chiamato, questo. Ho fatto una faticata da Anzio tu, eh? Ma vai apri il regalo. Vedi, Antonietta. E' un bagno. Vedi un bagno. Ecco, vediamo la forza che sta andando. Io capisco che per il futuro. Vediamo che ha scritto il nome, magari non lo so. Un caro augurio, con tutto l'amore sei un bravo ragazzo. Però c'è scritto il ragazzo. Sappi che tutti ti vogliamo bene, buon compleanno, i nonni e... Oh, ok. E ti amare. Tu sei conosciuto. Lo sai che io mi sto conferrando in tutti i banni? La taglia va bene? Adesso è la New York. Sono colorini. Ma non è il colore, asci? Tutto. Non è il nuovo telefono. Non è il nuovo telefono. Non è il mio telefono. Non è il mio telefono. Non è il mio telefono. Amip